In decembre de 2007, Luis nu vulgué berre saupre a Cosiu, din la Montaña Negro, per passar la prei din nado reconuscita, o como se diz en patuès. Luis è nascut din los an 30 e es primul lucrător d'aquelo lengua. Faguel lu manescal, a mai fost o mestias, e aro e retirat. Nu-i fagué beir in funzionament la fargo biello de sun papetto. Ah, non, tu non vedi mai. A chi la forgia lo vedi? Ah, non, pensavi l'ubifette. L'ubifette... Allez, hop là. Et te segno pas de lune. Oui. Il besoin come impegno. Oui. Il n'y a pas de lune. E quand sarà le mat, farà luna con un po'. Lo fiocca chi farà luna un po'. Non pagare. La lune. Ah, d'accord. Farà le fune. Al départ, farà le fune. D'accord. E Attendiamo non mi il fumatiere. Dove avvisare? Il fumatiere. Après, ancora, tu peux essere la bouche per muscolo. Oh, sì. On va sempre da Paris, ici. Lo sono infumato. Allora, vedi, lasci inflammati, A chi ha cominciato? Può cominciare a bifare un po'. Deve fare, Anin. Vedi? Può tampare, me l'ha stampato. Voilà, allora può tampare. Tampi així la tireto. Diretto, vuoi? Approcci il carbone. Vedi? Me la macchi, guarda qua. Allora parlo ma fuma. Aqui, filho. Capaz de haver pause salir lui de així, Mira. Allora non arriva la forgia. Va a filmare, ti vertisci, come lo dici, Quanto di tempo? Quanto di tempo per archivare? Va bene, lasciano l'abbraccio sortirà. E a poi vuoi visto di carbone, lo carbone non è che pialo qui. E un tiravesa? Un tiravesa? Lei è qui, in de saci. D'accordo. Terremi vuoi fare? Ma quando di tempo che la viaspa No, il n'y a pas longtemps. A chi comincia a Il n'y a pas de filmare? temps. On va foutre le foc à La terre, vedo. ça finira pas beaucoup. Le wagon est du bon côté. Hein. Nous, il va plat. Nous, hein. No, non coupe un uovo qua. Nous Ah, le Coupe coupé. un uovo. Voglio pagare dei begnoi. E così sapere un po' cosa per Un mio Là, c'est un genou de cantonnier. I differenti laiciato. Laiciato e schicco mai. L'aissado è da qua, e qui non palo. D'accordo. L'aissado è qui non palo. Ah, poi c'è Quindi che qui è un biosetta, e non punto. E a qua è un scausello e un serfuete. Hi ha dos puntos e non palo. Ah, oui. E aquí non te scausello te. Non, Ma aquel la palo robo uno. non, No, mica gli mette puntos, era un po' lungo. Non morrerà sans puntos. oh, il n'y a pas même 10 minutes pour la manière. Ici. Una volta che ho pungiutato. Dico che ja facciamo la molo, ma qui non puoi vedere, facciamo qua. Voilà. Il est où fight quoi?
aspetta lui, con te ma. Il è obbligato. Vamos a intacciare? Io sono un po' magari io sono un intellettuale. Se vamos a intacciare, te va a fare intacciare? Perché poi? Vedrà così, l'offerta mi hanno per un boss. Infatti avevo portato io per la camera. E là io me lo trampé. Ora volevo trampare l'utis. E aqui que é complicado, não? No! Che per fare? Allora, E après? è complicato che hai te, hai tu. E blanca qui. E se lo blu arrivo. Oh. Lo blu arrivo qui. Oh. E lo blu arrivo e ve qui, quando arriverà cap aquí, lo vuoi restare. Aro yes. No, le trempate e tal. Lo torni a traere e la calù fa montare lo trempe. E quando lo trempe arriva, voi lo arresti? D'accordo. Ma se lo arrestavi qui, e a calbut estro dur e se cupo. D'accordo. Comprei o com? Oi. Se trempos pas, se marcha pas, Se trempos passagers, se trempos passagers, se plego... Ah, o se plego o se cupo. O se cupo. Se va trampos din l'aigua e blanc, al primer cop se trampos din rar necios. En Europa la vibració. Voilà. Très bimbo, és això que se diu. Tenic aquí, trempant, resisto al treball. Resisto al treball. Ara è mai complicat això, Che aquí così per fare, Giurarà. Che han dicho aquí da mattina, che vado dalla cammino un po'. Io treballo de galeria en sala, Vale. Io poi mi dico a fare. Dino canto de l'onzat? No, me dino canto de l'onzat entra pa io spasino solament. Sì? Bereu nu. No. Dino canto. Pensi pas. Mais par contre, la forge joyeuse encara. Oh? No? Agne? Oh, la forge joyeuse, mais Se pa guardare, se il n'y a là. pas mai de fourrures. Tu sai che fai? Lo refuli. E poi lo fai andare. D'accordo. Per lo mettere poi sul costato. Così un po' andare. E lo refuli per lo mettere sul costato. D'accordo. Allora, là c'è. Encara affûta la punta. Ouais, la punta ancora Ma l'hai. Ma qui si passe? A cosa si fa fare? A quoi attenzione? Là il faut. Tu devi mettere quand même là. Adesso al mestiere un po', ok? Come tecniche. E spascalta appunto là che ti No, pensi che pesce, va fatto come qua? Pensi Se corno da una Non sarà troppo lo refrigerei. Le fer, tu le prends d'un côté, tu l'envoies de l'autre. Mais lo prendi da qui alla punta, da qui lo metti al miec. Je le refoule. Et après dal miec. Parce que si c'est strophi, lo puoi pas estirar, poi, lo puoi pas estirar. Che non si blanco castré aqui com o micro. Come cagare. Lo friggi? Lo puoi tenere?
il friggi per poi tenerlo lì. Quando vede lui che arriva là, e in carne blanca qui. Ah oui. Oh, benissimo. Va benissimo. Ora arrivo te. Vedi? Fai come? Non mi sembra troppo. Avem pas un poc. Oh, me coquilla se descurbís bastante como cal. Se ve... Sí, te. Este lugo aquí. Ah, aquí se ve. Aquí en carne blanca, acá comenzaba a venir Luis. Va. Vieni va. Ah, c'était le test. On va tester le code. Oui, non, il est trempé, hein. Hop là. Voilà, il est comme un nuovo. È nuovo. Fra l'altro si fa scivolare, ancora la duglio le cose. La duglio scavo lo tiene per la duglio. Voilà. Me devo vedere con mai per lo fare, vedi mai come vedi. Hop là. Ragazzi. Ma mi fai vedere così sa dove va, no? Voilà. Hop là. Impeccable. Io poi va bene. Ah, vedi qua. Aqui vou dizer, Campo, poi là. Oh, per esempio. Lo dice che mi sono la forza e pinzos. Les pinzos. Che pinzos, il martello Oi. e la catena lo vuoi fare. La cadena. E le cacue. Le stanaio. E poi la cosa per un inclumi. L'inclumi. E la cosa per un suc. Ah, oui. E non può essere. D'accordo. Un suc. Ma sai che è? Deve essere corno, deve essere duro. Oh. E perché E poi al può. poi può essere. Este inclumi aqui de candidato. Stavo un periodo a cosa vedere. Un periodo tu stata che sei. Ah, oui. E io tu stai 15 anni. E chi con? Poi dire. Poi 1906, no, 906 aqui. Oui, 1906. Aqui lo uno poi per lì. 906 U8. Beit, vedeu. Però un beit. Ma a cosa sta con un po' presto? Ancora ero dei marcianti di ferraio, come vorrei essere re, che corrompavano le ferri, ma facevo qua. Ma ancora lo scrumpo. E lo fanno pa. E le arrangiano o piedi di cheval, come no? De coquilla a un pe de cheval che io le va un pinzù e sì. A cosa per un pinzù? Che a qua? Oh. Ah, oui. E un pinzù. La puncio. La puncio. Un pinzù. E le coquilla si vanno sul piede al cheval e in caso fai per costare. Per tenere la corna. A cui lo ferri. E aqui di... E a cui la stampiro. E so che gli vende dines... Lo clavel. Lo clavel. Lo clavel sono qui te. Boh, vedi, guardate, ero su rugliace. Oh. Vedi? Bravo sclavel, noi. Lo clavel non ho che dite. Oh, d'accordo. E a rufa... Lucone, se non copla. Ma cela, aquelli clavel sono troppo grossi per la calvere. Io avevo di mezzo un numero di clavel. Perché il clavel deve arrivare a flu. Aquel es paso troppo, vedi? Quando cagnai fu tutte giocate con te. In fin es paso troppo. E ora così marciamo. In carro si fa di clavels. Per dire, mi ha appropriata a pedal hanno dei petiti spese. Ma a cui di petit pe, nosaltres abbiamo dei grossi spese. Io avevo il numero 5, ça c'est pas il numero 5. Peut-être c'est un manque, c'est un des plus petits qu'on avait ça. C'est un des plus petits qui viennent. Avevo che del numero 5 di coquilla. Bravo, non sai mai te. Chi ne è che è più grosso? Ah, te. Me l'avevo venduto un 3 a qua. E contai-nos un pau l'ubilatge amb lui xavals abans
E quand n'hi havia des chaval, Oh, n'hi havia un que vull venir. Mon paire n'havia s'encranto. Te callò, l'entretén, la farrero de chavals, per marxar tot l'annado i faré callò s'encranto chavals. S'encranto? S'encranto. E io quan començari n'havia 75, quan tornari d'Algeriu. Ricchi de Casagnolo? De Casagnolo e los homots. D'accordo, un campestre. Los alanturs. D'accordo. N'havia que 75 ja havia diminuat. Era jo de rural ho començava. E quand a l'estat n'hi havia... O pas cap. Pas cap? Pas cap plus. Zero. Zero. La derniera milo era la milo, era un milo. Era la da medè de la Balmo. De la Balmo. E moria din l'estat. Capo 75. Encara n'hi ha se moria n'hi ha que sublant. Eito. Va, fíjate. E aquí te ve, n'hi ha d'autres, pensi, no? Urco per i numero. Te. No? Eito l'ura che lì. Per i numero. Per me? Oh, ja per vedere. La vuelta è la meme? La meme che l'altro solo è schizzato, per dire che lo mette in... Vedi che è una differenza, Eito. Eito. Oh, fai che... E quand même, à quoi qu'elle est dans la corne, un tocco di mortoso te plaît. Parce que de passavo e... Ah, qui il y a veces enviais. Oh. E te lo clavel, e fate un portaflogio tu che veces. Aquí è dritto, ma aquí enviais. Oh, d'accordo. Scrivo tu sul batto su capa da foro. E te fa le palameta come qua. Hai tal va dendin. Tandis che hai tal e hai tu. Lo vedi lo clavel così hai fatto? E après il despasso e va... E a ça, ma imprende mi vuoi? Ah, ma... Oui, des fois, les coquillages sont pas tout à fait à la même lumière. On fait un peu près. Et après, despasso, lo reviran sul cop. Amb el martel, amb la maior, lo reviran. D'accord. Lo reviran. E per pas que quan si lo xava el tiro, lo clavel se planta per los pochos. D'accordo. Amb els escenaris tens cop, tiro cupos, tiro ribetos. Après, on fait un petit coup l'attenaio dessous. Quand tu l'as coupé, quand l'has coupat aquí, quand t'has plantat dins la corno, lo virus, i fotes un cop de martel, pam, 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 après, lo cupos, tac, arran de la corno, aquí lo cupos, mete l'escenario de just, tornos tu està, e se reviro. E après, amb el martel, després de just, fas los riplos. Voilà. Devo pas tenir plaisir. No, sí, bastantis pas. Tant que de la cor no bastantis pas. Maintenant, se lo picos, que lo clavel l'anè per un cal, bastantis, un cop volega un pau. Home, nosaltres bastantis, no lo sang, nosaltres bastantis. E bonjour. Alicias. Bonjour. Voilà. L'année, trop tard, t'avais fini. E è nuovo. A coi mu fraire. Veni un po' di canari. Non potete scontare un po' parlare un po' dei vostri papetto, dei vostri pairi. Abbiamo un pairi. E la faide della tavattiero. La tavattiero. Un pairi è mamma di filmare, mando come fraire. Se lo mena a pe con sus che piel. Vai in pacero di filmare, come tutti i vials, perché poi filmare, scopisciò, per filmare, filmavo un caccetto. Allora, dico, chi ha detto che è passato di vis, e avevo amagato la blago là darrere. Allora, darrere di un tolo, e la blago qui in caro. E nosaltres m'avem atrapat, e mon frare que m'ha atrapat, jo l'avevo pacchiato un tolo qui amb la blago. E mon frare diu, me dice, che te... Io... Era tavattiera, un paio di... Hai la tolo. Avevo fottuto un tolo e avevo magari la blago qui da radio. Dentro.
No, e voglio poi che messo, vamos. Mon père l'engulavo, che fumavo. E allora, gettavo sempre i pai di us, de fuori per qui. E solamente coquillare, facevo così. Vedi che va tra te. E poi io, il cerchino per qui, io mi mettevo il cavolo, mi andavo poi che taccolotto. Io una magatal. Una magatal. E poi mon père di che lo facevo. E mon père toujours qui à la force, petit. Lui stava in fare e a poi. Perché mon père aiutava l'Olivier che aveva in Martella qui. Il Martella che per fare il ferro a Ciaval. E sai, e facevo Italia qui. E non lo fai tutti io. Oh, ma papetto aveva il contrario, ero qui io. Ma sai che io sai tenuti della mano, che ciò che tengo i tappei, ma restano io lo fare e fare in ferro come questo. A pe che mi capa la filo scorpete. Ah, perché? Venga che perché lo scorpa? Parce que participou du moussi des fer plat. A qui dirait tu vois? Uno che ha due fer, salvavo due fer insieme per ne fare uno. Le lupins. Le lupins. D'accord. Le lupins appellavo. Ah ouais. E ora non ho scritto Farals. Ah ouais. A presa maledetta, sì. Ah, mio figlio di un forgerunta, vedi, marciale. Ma io non ero figlio di un forgerunta, vedi. E avevo la forza là. Alla menuiseria qui. Devi essere il capo dosovesi. Dopo l'hai dato io a qua, allora e poi reteni pas tutto a qua. Ho saluto caro, ma allora non lo ti perdendo, io ne catevi in giù, ne catevi in catre. No, sì, la neurone sembane. Sì, duplido, dice qualcosa. Duplido, io te le duplido. Ah, tu la vedi? No, mi si è fatto un mirto di Io, sono un mondo che demoravo così e lavoravo los 4 terreni che possedavo e vivevo qui da Sus. Vivevo qui da Sus. E partivo per Manotò per andare E per cui tutto quello là, sono là che vedessi, ero d'ors. Tutto ancora ho lavorato. Ero tutto nel mio non mi divertassi. E allora? E manco di me dopo, e poi perché lo volevo fare. Non mondo vivevo sul paese, se non avevo pas. E se andavo a vendere le sebo, cadere trufo, un gambo. Caco castagno? E le castagne? Le castagne, le marrone. Tutto cambiò. E l'abito della plano di Pays Bas era differente l'abito. Neanche andavo alle segnare a Memmiolo. A Memmiolo? Ah, oui. Di Naici. Io un ciavallo, ma io non le... Ma tanto là, dice che suo padre andava a vendere di la plano a il ciavallo e prendevo i marroni tutto il cabello. E andavo a vendere qua. E questo? Vivevo sulla strada di cabello. E a poi venget. A parlo curato. Era un mestiere scolo, che io un paio di terreni. Che era funzionario. Tutto il mondo... se io un fatto, io parlo qui. No, io più di farò. D'accordo. A play avevo un ciavallo. Allora ti arrivo la salvacino, che ti puoi pagare da casa e l'altro giorno non può morto. Nous pourrions dire un mot ou 4 mots sur la question putis aqui. C'est pas mal forte. Per me è forte, per fare lo strauss. E se non preciso per trovare. Per trocar lo fer, ma che trocar non si fer. Oh, no. Attendi, trovo non si fer. Je vais t'en foutre un. E se la lei si verrà se ne stenderà tutto solo. Allora qui il motore è in basso. Oh, ma a come trasformare? Ma arrivavo ici. Lo motore era rombut. E mi arrivavo ici. E appena abbiamo un grefelino, va trasformare, mettere un motore per costato e io non pulivo me do scorriggio. E ora me la pure con via salto. No, salto pa la correggio. Come no? Non è fare il trau che... Avevo comprato persi più grossi, persi 525, 30 mai. E per la cucca mi cala la macchina. Oh, mi sembra che fai il trau. L'avevo comprato uno di nuovo, viravo troppite. E la puoi poi ridurre per il grosso di mezzo.
più... mai la messo è grosso e mai calmirato su me. Aquella è grosso fa... Ma le petite, mai... E aqui abbiamo un felino, la comperi io, e anche lo molo me mettendo. È un marciale della plano che rinnovava sul materiale. Ero mai a andato che io, anche le poco. Che vuoi, hai vinto? Che te la fai via più vite? Ah, Più vite così. sì, a Te lo segnalo, mi ci volevo. Ah no, no, mi provi giusto prova. Scusa, la bicicletta qua, la grande padeno e il petit castagno. Compra la petita in mezzo. Voilà. Ne une come puoi. Coupe tu veux. Encore, ça c'est du coupe. Et ça c'est pour les tenir à l'étau, les tubes. Ouais. Il ne peut pas que se plaît, autrement se plaît. Per la plombaia, qua. Oh, e quello erano i figlieri. Mi caghe tutti là. È vero, che io pagato te. Allora si vi passate qui. Droite gauche. Ah, au gauche aussi. Les jaunes c'est les gauches et les droites c'est les rouges. Et pourquoi Voilà. il y a besoin de gauche? Et oui, parce qu'il y avait des manchons droite et gauche. Pour ajuster le tuyau comme ça. Ah oui, oui, forcément. Oui, il faut un côté, l'autre de l'autre. Mais alors, Pour que tu fasses un manchon droite et gauche, tu vas faire baiser. Tu vas faire baiser, là. Attendez. C'est le cas. Il pas de marche là, come dritt. Eh? Dritt. Guarda che mude tube che sta filettato. Lo vedi? Oh, d'accordo. A ma cosa io dintravo in tuyau de cuire e in l'altre. Lo ranflavos, Oh. tac, al dia mestre lo ranflavo e l'altre lo mettios aquí e saudavos. Non arriva da Candure, mi ha preparato. Luis. 12, 13, 14, 16. Luis, ad un cantaticona aquí. De què vols cantar? Yo voy a cantar aquí, ¿no? De què vols cantar? Fent-nos que eres pulidos, canta vieix, setze printrens, se vos he blaçado, se mascarat vostre passat, ven a explorar al cruz de mon espal. Els he per mai. Ah, oui. O l'uno mercrudo dal mese de mai, fai che uno fenno mustacciudo e uno l'uno mercrudo, ca 200 anys n'hi ha prou a meno. Che parlavi, il mondo parlava patois ici. Tout le monde parlava patois ici. Alors l'altre havien après le patois per la forza del causos. E allora cantavano all'escola, la maestra dell'escola non spinisciu. Non pas parlar patois en classe. Te donava de linyos. E allora te donavo de linyos, tant de linyos, jo no puc parlar patois en classe. Jo t'he fotut tres plumos e faig 3 euros al cop. Tant l'antimany. La maestra d'escola jo quan començari, ero de seto. E veieu. Ell també, ero de seto. E portant se m'ha ridat així, Jo. Quand arrivavamo abbiamo papà. Això me parla. Parlavo patois, ma il patois seto. El patois seto, per un meme. Pas in classe. No, en classe no pot parlar patois en classe, el pam. Tant de linha, ti farà tant de linha. Appena usate seguiero, també, non conoscevo també. Poi appena Solana postant. Perché parlavo in patois, vedevo. Rimuntaren l'aigua, les evacuaren, branqueren l'aigüt i feia aquell balcó per protejar les finestres. E la plomberia de dins tot, va prendre tot. Aquell rampo d'aquí. Aquell rampo era l'encimero que habita volant, aquell rampo verdo, que me l'ha comandat. Hi havia de pilotis en ciment. Aquò me l'ha gelado. Tot gradat. Immediat, perquè en aquell moment era fort, jo treballava. Mi disse che non fai un rampo forte qui, solido. E tu, la partita a pasaro. Aquí raig. No, tu vuoi poter tamponare?
E acum e l'infermiero che mi comunica che lo campo. E aqui havia o chalumeau, já decupei o chalumeau. Los traus aqui din los plats. Ero decupat também o chalumeau. Ah, lo strauch. Secondo l'UNESCO, la lingua d'or, o Uchita, è seriosamente in danger di estinzione. L'encausa principale d'acco è stato esencaro la politico linguistico dell'Estat francese, che la sostiene un'ideologia nazionalista e unilinguista che ha minorizzato le altre lingue dal territorio dell'Estat. Los primi locutori dell'Ucita sono bielsi, ma è ancora demoro nella biblioteca viva della pratica della lingua occitana. E te l'ha montato? E lo pelle ero blanco? Lui? Les 86. Oh, 86. Elle est plus valable. Oh non, mais c'est pas grave. Pour qu'elle s'aille ici, c'est valable. Oh putain, è possibile. È schifo, è terribile. E guardate se sa bene. Non fai la differenza.